Nata nel Bolognese, figlia di Rino, un militare, e di Anna Pagnoni, una ex modella, da giovanissima si è trasferita con la famiglia a Chivasso. In Piemonte, nel 1998 Simona Ventura ha sposato il calciatore Stefano Bettarini dal quale ha avuto due figli, Nicolò e Giacomo. Nel 2004 la coppia si è separata per poi divorziare nel 2008. In seguito a Simona Ventura è stata affidata anche una bambina, Caterina, che nel 2014 ha definitivamente adottato. Dal 2010 è sentimentalmente legata all'imprenditore Gian Gerola Mocarraro, figlio del produttore cinematografico Nicola, marito di Mara Venier, ha una sorella minore di nome Sara, conduttrice radiofonica.